Scusi, stanno girando qualche scena di un film? Quasi Andiamo, sventi! Non fatemi gridare! Non voglio gridare, oggi mi gira male! Giovanni, sbrigati con quell'occhio che qua cambia il tempo! E' un po' questo! Ma è presto, muoviti! Bisogna farlo subito! Tutti qua! Tutti qua! Venite a sentire! La sublafolia del capo dei predoni del deserto... Cosa fa lei qui? Scusi, io sono un ammiratore della decima morte Beh, qui non ci può stare, se ne va! Concepisce un piano di temeraria ferocia! Affelga, per favore! Oscar, il beduino crudele, sbarca sulla spiaggia dell'Arem del mistero Con le sue leggendarie fusciacche moresche Sorte di barconi ben noti sulla costa africana E guida i suoi diavoli allo sbaraglio contro lo sceico bianco! Togliare il culmine! Togliare il culmine! No, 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 no! Silenzio! La notte africana era nel suo culmine Dei marmore e i saloni dell'Arem del mistero Le belle sulanite dormivano languidamente Sognando lo sceico bianco Suoloferga, la greca misteriosa adorata parerina dell'Arem Battirla, puoi mettere con questi veri? Altra creatura mediava trepida e insonne Fatma, la schiava fedele Oh, non sono niente tranquilla Che cosa minaccia il mio sceico? Fammela più orientale Voletevi? Dove vagamo? Oh, non mi chiede qui, ti ha la ditta l'enna, eh? Oh, portami il diadema Cori! Oh, non sono niente tranquilla Crede che riuscirò? Ma certamente, cara Il veliero maledetto salpava verso la distruzione La morte, l'amore Tutti a posto? Pronti? Andiamo! Pronto, Rimoli? Pronto! E il mantello? Andiamo, stessi! Aspiamo presto, che batti al sole, se no, che fanno? Del do con quel trucco! È pronta la prima macchina? Pronta! Pronta la seconda? Pronta! Tutti a posto! Andiamo! Fammi le poveri Fammi le poveri Andiamo, volando, svelta, vota sul cammello Avanti, su! Cosa? Oddio Pian braccio Pian braccio, dietro Su Valla dietro Vai indietro, indietro, reggia Così, alto, fermo Guarda qui Fissa, a me Così Va bene così, dottor? Lui indietro ai battuini! Dottore, il gasco Ah, grazie Il megafono Ah, bene Tutti a posto per il ratto! Ma che sto sempre dall'improvviso, io lo so Questa è un momento, sto cavallo, non si è morto, sta tranquillo Non mi può succedere niente, perché se me fermo io non mangiare più nessuno Viva gli ombreloni! Guardatevi via! Anzi, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so, non lo so Oscar, dove sei? Vai a posto, vai a posto! Sei pronto per il duello? Sì, adesso lo so, ecco me sì! Pronti? Tutto pronto per salvare! Qui uno sulla vita! A posto quel cammello! Lui avanti quel cammello! Siamo avanti, muovete dunque la pecca! Rivoli, fuori le spade! Non stavo bene così, eh? Così, pronti, più avanti, più avanti, più avanti, più avanti, così, così Fermi, basta così, pronti, fermi, fermi così, pronti, pronti, pronti Ma chi è quel cretino mio? Ehi, ma tu mi sai e te lo vuoi? Vattene, ma scemo, via! E vattene! Ehi, la ciccione, vattene! E vattene, lo vattene via, qui stavo a punto e sempre, capito? Vattene, fermi! Fermi! Pronto, fermi! Cazza! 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 Non ridere, non ridere!